protagonista dell'adozione live di questa mattina, quella bianchina rossiccia. Bene, finalmente è arrivata la sua famiglia e lei sta per andare tra le braccia di mamma Giorgia, Marta e Lorenzo, che cominciamo a conoscere attraverso questa scheda. Ecco Marta e Lorenzo, la nuova famiglia di Puffy! Benvenuto a Lorenzo, Marta e mamma Giorgia. Allora Lorenzo, tu e Marta quanti anni avete? 15. 15 anni e siete già due volontari. Marta, tu mi raccontavi, ti sei già occupata di affidi? Sì, ho fatto a Paderno Dugnano dei preaffidi e anche un paio di post-affidi. E quindi hai fatto in modo che cagnolini senza padrone trovassero una famiglia. Allora Lorenzo, la mamma quindi ha voluto che voi imparaste cosa vuol dire prendersi cura di un cane, ed è tutto chiaro? Sì. E quindi tu cosa farai con questa bellissima Puffy? Le darò da mangiare, le do tante coccole. E queste ne ha bisogno perché lei è molto spaventatina. Ma Marta, chi ha scelto Puffy? L'hai scelta tu? Sì. E raccontaci, come mai, cosa ti ha colpito? Appena mi ha colpito innanzitutto la sua storia, perché comunque è molto triste, e poi appena l'ho vista in foto me ne sono subito innamorata, perché cioè, è una cagnolina bellissima. Hai veramente ragione. E quindi è il vostro primo cane? Sì. È un passo importante. Voi avete ringraziato la mamma che vi ha fatto fare questo percorso e oggi esaudisce il vostro desiderio? Certo. E direi che è stata una gran brava mamma. E la vostra cagnolina è lì con Alessandra e vedo che sta arrivando. Forza, forza, piccola! Ciao! Eccoci, ecco. Qui! Allora, Puffy! Ma ciao, quanto bella. Sei bella! Guarda, che meraviglia! Ehi, Puffy! È finita la paura adesso, eh? Finalmente al muso tranquillo. Siete felici, bambini? Sì, sì. Tantissimo. Guarda, vedo che Marta si sta commuovendo. Quanto hai desiderato un cane tuo, eh? E finalmente il più bello di tutti. E con chi dorme stasera questa piccola? Con me. Ecco. Io vi lascio coccolare questa meraviglia. E voglio portare i nostri telespettatori a Pescara per conoscere Talpa, una cagnolina che ha davvero bisogno di tutto il vostro amore.